Sarà una prima volta col botto. Mi permetto un attimo di mettermi qua dentro. Ma so che sei una bravissima linguista. No, io bevo tanto. Allora non mi permetto di spostarti i capelli, ok? C'è tipo qualcosa che blocca. Cammini tanto con i tacchi? Butta. Ok, ottimo. Stretta di mano. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Ginevra. Ciao a tutti. Allora, Ginevra è qui per un full body adjustment, un controllo posturale generale, uno sblocco generale e quindi iniziamo subito intanto a testare se ci sono delle piccole difficoltà nella mobilità. Tu sei una sportiva, Ginevra? Non particolarmente. Ma so che sei una bravissima linguista, giusto? Ecco, io non ne capisco niente di lingue, solo l'inglese, ma già va bene. Comunque la mobilità qua c'è qualcosina, lo senti che qua c'è qualche limite in confronto all'altro lato? Ovviamente sei molto mobile, però la differenza, seppur minima, io la sento proprio in questa a destra. Lo senti che qua proprio Perché con c'è? questo scrivo forse. Scrivi, vero? E ti posso chiedere di girare un attimo? No, senza girare il corpo, gira solo la testa, ok? Allora, il nasino arriva benissimo alla spalla, quindi a sinistra nessun problema. Lo senti che qua arriva, però c'è tipo qualcosa che blocca, ok? È sicuramente un piccolo problema cervicale. Quando si è molto mobili bisogna avere un attimo l'occhio, però effettivamente qualcosina la troviamo. Ti posso chiedere di venire qua? Certo. Allora, posso chiederti di toccare i piedi, tipo per vedere l'elasticità, ok? Allora, tu elasticissima per carità, però secondo me per com'è il tuo corpo potresti esserlo molto di più. Vedi che subito hai la tendenza a piegare le ginocchia. Diciamo, per come sei, diciamo, mi aspetto che quasi quasi veramente potresti arrivare a toccare con le mani a terra, tutte quante i palmi a terra, perché sei molto magra, in salute, sicuramente c'è bisogno di un po' di stretching, ok? Ti siedi per favore dall'altro lato, là davanti, ti abbasso un pochino il lettino, attenta un po' ai fili, siediti qua. Vorrei fare un attimo un controllo soprattutto per questa spalla innanzitutto. Ti chiedo le manine così, mi apri le dita, tienile forti forti, non mi fare vincere, ok? Stringi, stringi, ok? Chiudi, chiudi. Mantieni per favore così, spingi in basso tutto, vedi che qua subito proprio cede automatico, spingi in alto, questo va bene, mantieni così, spingi in alto, questo va benissimo, spingi di lato, e questo va bene, quindi soltanto questo muscolo è proprio legato alla settima vertebra cervicale, ok? Adesso io mi permetto di spostarti i capelli, ok? Farò una piccola magia per te, velocissima magia, solo un secondo che prendiamo tutto. Allora, questo non fa nessun male, è soltanto una piccola percussione, stai tranquilla. Allora, questa è una luce infrarossi, vado a stimolare soltanto la radice che non lavorava bene e che ti indeboliva il muscolo. Fatto, tu dirai, ma come? Già fatto tutto? Ok, vediamo un po', vediamo se è vero. Mantieni così, spingi in basso e diventi fortissima. Molti non ci credono, glielo vuoi dire che è veramente così che si alza bene? Allora, fa vedere un attimo. Userò sempre questo, ok? Per fare un'altra cosa, per migliorare ancora di più la funzionalità della tua spalla. Mi permetto di metterti la manina così. Opla. Mi permetto anche di schiacciare leggermente perché voglio che sia abbastanza ruotata. Fai un respiro, butta, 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 ancora, butta, ancora, butta. Mi ridai per favore un attimo la spalla. Aspetta, aspetta. Esatto. Hai dei bellissimi ma lunghissimi capelli, quindi mi permetto ogni tanto di spostarteli. Vedi che la spalla già è libera. Perfetto.
Guarda la differenza, ok, rispetto a prima. Sì. Ti ricordi che già qua si bloccava, adesso guarda come va, ok? Io ti dico, c'è ancora una cosa, ok, che adesso sblocchiamo, ma è già praticamente al 90% corretto, ok? E il muscolo è già forte. Ti faccio vedere una cosa, potresti forse sentire un piccolo click. Fatto, niente di più, ok? Molto semplice. Ok, adesso va molto meglio già. Allora, togliamo questo e dobbiamo sbloccare un pochino di altre cose. Scusami un secondo, passo davanti. Allora, ti chiedo per favore di metterti a pancia in su qui. Sei mai stata a farti trattare da qualcuno? No. Non sei mai stata proprio? Mamma mia, quindi è la prima volta, sono onorato. Allora, sono più che certo che hai super paura, ma non ce ne sarà motivo, ti giuro che te lo faccio passare, ok? Promesso? Te lo sto promettendo, va bene? Quindi lo so che sei terrorizzato dalle manipolazioni, ma stai tranquilla perché veramente ti faccio passare ogni singola paura. Vedi che ci sono molti dolori qua, per esempio, ma dappertutto, sei un po' bloccata tutta, vedi qua anche. Le liberiamo, ti va? Avanti. Morbida, sentirai soltanto il piccolo click, ti giuro che non sentirai nessun tipo di dolore. Ti chiedo cortesemente, guarda, di guardare con gli occhi soltanto la testa morbida, guarda la porta e ora guarda me. Fatto, visto? Ha fatto male? No. Ok, passata paura? Sì, sì. Ok, stretta di mano? A posto. Guarda solo con gli occhi per favore il computer, guarda me per favore, visto che ha fatto tutto, visto. E fa anche subito meno male, lo senti? Sì, sì. Sono molto più libera. Ah, che bello. Allora, è un full body adjustment, in generale full body adjustment vuol dire un po' una liberazione di tutto, no? Perché hai poco da correggere perché sei molto giovane, molto in salute. A parte un po' quella spalla che ancora qualche piccola cosa la trovo. Però sbloccherò tante cose, ok? Sarà molto divertente. Sarà una prima volta col botto. Ok. Rilassati. Rilassati. Eccoci qua. Dammi uno, dammi due. Tieni bene le spalle per favore. Morbida, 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 morbida. Rilassati. Ecco fatto. Ok. Allora, è proprio questa la tua spalla noiosa, quindi questo lo teniamo qua per favore. Questo tieni il gomito, ok? Ok. Tieni bene la spalla. Mi permetto un attimo di mettermi qua dentro, così, bene forte. Allora, solleva per favore proprio la testa, staccala dal lettino. Giù. Ecco fatto, hai sentito che scrocchione che ha fatto questa spalla? Che sono tutte le costole più che altro, più che la spalla. Andiamo dall'altro lato. Guarda, sempre qui, metti uno, qui, due, mi permetto di entrare dentro qua, morbida, attenzione, solleva la testa, staccala dal lettino, giù, morbida, ecco fatto. Queste costole c'erano tante, no? Da sistemare, sul fianco, bravissimo, questo lo teniamo qua, questo lo teniamo così per favore, dammi per favore, guarda qui. Benissimo, morbida. Ah wow, guarda di là. Faccio tutto io, girati bene. Ok. Benissimo. Ti posso chiedere di metterti a pancia in alto ancora? Cammini tanto con i tacchi? Sì, spesso. Spesso, vero? Qua ci sono tanti blocchi in questi piedi. Aspetta, fa vedere la differenza. Me le metti lungo i fianchi le mani? Scusa un secondo, morbida. Ok, allora la mobilità interna non è un problema delle anche, però scusami un secondo. Lascia. Qua questo proprio non ci va per nulla. Senti la differenza? Cioè si vede proprio, guarda quanto sei accorciato. Rilassa, rilassa.
porta la punta del piede verso di te e rilassa, morbida, morbida, lascia tutto, esatto, è solo per una posizione, morbida, rilassa tutto, rilassa, ecco fatto, esatto, hai visto che meraviglia, adesso sono uguali, ok, quasi quasi qualcosina ancora, però io la do, morbida, buono. Andiamo qua se poco, va bene, va benissimo, piega le gambe tutte e due, spingi in alto, spingi il braccio, scusami, spingi il braccio in alto forte forte forte, no, qua non hai nessun problema particolare, solo questa la tieni su, dritta, spingi in alto, qua hai qualche problemuccio, piega, spingi in alto, mangi poco, vero? No, dai, no, mangio poco. Hai mangiato male in questi giorni? Sì, mangio male molto. Spingi verso di te? Infatti, ti posso chiedere di sederti verso di là? Me ne accorgo, questo è un test, si chiama Total Body Modification, ok? È una tecnica particolare degli Stati Uniti. Respira, butta l'aria. Questo lo chiamiamo test di efficienza energetica generale, è più legato al sistema alimentare, se devo dire, pancia in su. Ora io, sì, grazie, di nuovo, identico a come eri prima, semplicemente ho corretto una cosa, tu dirai ma come hai fatto? Cioè perché hai corretto solo una vertebra? E perché adesso sarà tutto forte? Perché il sistema nervoso è come un impianto elettrico, questa è una cosa interessante, se tocchi la cosa giusta tutto funziona poi in casa, o no? Spingi in alto, avevo ragione, spingi in alto, avanti, giù, spingi verso di te. Vedi come eri debole, adesso sei fortissima. Poi mi permetto di testare altre cose. Spingi in alto. So già che bevi poco. No, io bevo tanto. Allora non funziona bene questa cosa. Basta, roviniamo tutto. Spingi in alto. Ok, non bevi abbastanza o il sistema non permette correttamente ai fluidi di, diciamo, essere distribuiti nel modo corretto. Okay. I test sono positivi, diciamo, è come se mancasse o comunque non è abbastanza o nel modo giusto. Ti siedi per favore? C'è qualcosa da sistemare. Fai un respirone per favore. Butta. Respira. Butta. Respira. Butta. Respira. Butta. Di nuovo ti posso chiedere di rimanere a pancia in su, grazie. Intanto ritesto qui. Spingi in alto. Rinforza tutto, spingi. Anche qui è andato bene. È un riequilibrio che però, un test è una tecnica di riequilibrio che mi dice che non basta, c'è qualcosa che non va bene in cosa, come bevi. Forse bevi durante il pasto oppure non bevi effettivamente abbastanza rispetto a quello che fai. Questo si ripercuote spesso sui muscoli che diventano a volte un po' più tesi, un po' più infastiditi. Okay. Posso testare altre cose? Un secondo. Spingi in alto, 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 qui andiamo benissimo, spingi in alto, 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 qua non c'è proprio un bel niente, mantieni così, spingi in alto. Qui sì, sei un po' ansiosa? C'è chi è che non lo è ormai, al giorno d'oggi. Spingi in alto, spingi, basta, va bene così. Spingi in alto tutte e due le braccia. Ok, ottimo. Questo è un test particolare, ci sta dicendo che va bene così, cioè non vuoi altro, il corpo è già stato sbloccato per quello che serve. Spingi in alto, perfetto, qualche secondo respira, butta l'aria, appena si rindeboliscono noi avremo terminato perché effettivamente il tuo corpo è contento così, ok? Spingi in alto. Adesso io li tolgo,
e questi muscoli saranno forti, spingi, perfetto, direi fantastico, ok? Sei molto in equilibrio adesso, fa vedere questa di nuovo spalla, ti siedi di là, guarda che meraviglia, la senti la differenza? Certo. Guarda anche qui, gira la testa, sei perfetta, la vedi la differenza? Ok? Adesso giri come un gufo. Un attimo solo, gira la testa, spingi in basso e anche qui sei perfetta. Beh, carissima Ginevra, io direi che va benissimo così, ti farò fare una sedia di là che è meravigliosa, è una continuazione del lavoro che facciamo qua e che ti permetterà di completare al meglio il tuo lavoro. Non vedo Ok? l'ora. Ma io ti saluto già da adesso, Va è bene, stato un piacere e anche un grazie per piacere. aver scelto il mio studio.
Com'è andata? È andato tutto Benissimo, bene? benissimo, sì, Sono sì. molto contento, sono molto contento. Perfetto. Molto bene. È stato un piacere, alla prossima e ci Grazie vediamo al prossimo mille. trattamento.